Perfetto. Buongiorno, anche oggi vi leggo una poesia di Berto Barbarani. I Cavalieri, 1922. Piovesina, acqua cheta fina. No, scusatemi, ripeto. I Cavalieri, 1922. Piovesina, acquetta fina, qualità tra il maggio e il giugno, guarda rose che sparpugno, par farletti alla menina. Quella nina che da ieri lei da far coi cavalieri, piovesina sulle lastre, fila so le gosse morte, alla porta della corte una donzena de polastre. Cococò, le se lamenta che le scarsa la polenta, la sia, minica, la insagra per ischei delle galette, che ghe fa calar le tette, che la fa diventar magra. Siti e pian, che non si scherza quando i dorme della terza. Dritte in basso ai sommorari, con le cotole in traverso, le putelle le fa il verso. De cantarghe ai soboari, niente cari. Pela, pela, pelarina, che di man femo musina. Una fanfara de cucciari, tutto oro de cusina, la pignata e il soppressin. La gradella col tripiè e la balla de caffè, col sommato masenin e il moroso col morbì. Piovesina. Ci sono alcuni termini che ovviamente bisogna tradurre. Che sparpugno significa che sciupo, che spoglio. I letti si allude al letto dei bacolini. I cavalieri non sono quello che si pensa, ma in realtà sono i bachi da seta. Ischei delle galete, il provente della vendita dei bozzoli. Che fa calare le tette, la stagione dei bachi richiede molta cura e fatica e soprattutto veglie, di modo che molte donne non ne escono esaurite. Infatti il lavoro è enorme. Ecco. I morari sono i gelsi, la mosina altro non è che il salvadanaio. La balla da caffè è il tostino a forma sferica. Il masenin è la macchina da caffè, il macinino anche si dice in italiano. E poi l'ultimo è il moroso col morbino, io penso che sia questo, si allude a certe piccole spese che fanno le donne di campagna col ricavato della vendita dei bozzoli. Bene, spero che vi sia piaciuta e alla prossima. Arrivederci, grazie.